Ieri ero io e oggi Zagaria, la domani chissà. Tu sei il futuro e da questo futuro non si scappa. Ti piace la data? A chi non piagerebbe da me? A chi la tocca, gli scappo io. Non ti dovi fidare di quel mondo? Se vuoi ottenere dei risultati, però non mi posso fidare soltanto di chi mi piace. Noi siamo forti perché non abbiamo legato. Io non mi ha capito a me. Mi sono nato per fare guerra. Sa troppe cose, sai quello che devi fare. Dai ragazzi, andiamo a prendere quel bastardo.